Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima di Franco Battiato che è Centro di Gravità Permanente. Bene ragazzi, questa canzone si compone di 5 accordi nella strofa che sono Re minore, quindi se a sinistra dei due tasti neri abbiamo il Do, questo è Re, Fa, La formano il Re minore, poi avremo Do minore, quindi Do, Mi bemolle, Sol, poi abbiamo l'accordo di Sol maggiore, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Sol, Si, Re, questo è il Sol maggiore, dopo ancora avremo il Mi bemolle, quindi questo è il Mi, andando indietro Mi bemolle, Sol, Si bemolle, questo è il Mi bemolle, poi ancora Do minore, Sol, Mi bemolle, Sol, quindi sono questi gli accordi. Vi faccio ascoltare, sia l'intro che la strofa fanno così. Io l'ho portato a 4, così veloce, ma voi potete anche dimezzarlo, vi faccio ascoltare nella strofa, una vecchia bretonella con un cappello e un ombrello di carta di riso e canna di bambù, poi uguale capitani coraggiosi, fino a quando arriva il ritornello dove le accordi cambiano e si va in Do maggiore, quindi Do, Mi, Sol, poi avremo come accordo nuovo La minore, Do, Si, La, La, Do, Mi e La minore e l'ultimo accordo nuovo che troviamo è il Fa maggiore e poi avremo solo il Sol, quindi questi 4 accordi per il ritornello. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente, avrei bisogno di cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente, arrivati qua. Quindi mette Re maggiore che è l'unico accordo che ancora non avevamo visto, Re, Fa diesis, La e poi Mi bemolle e Sol che già abbiamo incontrato prima, quindi è G e poi di nuovo e si ripete tutto come prima. Bene, come abbiamo visto anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte, io vi lascio comunque un link dove trovare il testo con le accordi di questa canzone, in più la diteggiatura per entrambe le mani e inoltre due link per imparare le accordi al pianoforte. Tutto in descrizione, ciao ciao, alla prossima!